Oggi vi racconto della finale della seconda edizione del Festival della Canzone Napoletana e quindi anche della canzone vincitrice, una delle più belle canzoni di ogni tempo della canzone classica napoletana. Subito dopo la sigla. Maggio del 1954. A Napoli c'è la finale del Festival della Canzone Napoletana. Si svolge al Teatro delle Palme. Quella sera a presentare sono in due uomini, Nunzio Filogamo e Marcello Davilan. Alla fine della kermesse della serata usciranno vincitori in due. Cantavano la stessa canzone. Si tratta di Tullio Pane e Achille Togliani. La canzone è davvero un classico, come ho detto prima della sigla. Si chiama Suon d'amore. Fortunatamente potete ascoltare la versione originale della canzone cantata da Tullio Pane proprio su YouTube. Basta cliccare, ovviamente, parole giuste e la troverete sicuramente come ho fatto io. All'inizio e alla fine della canzone ci sono gli applausi e soprattutto alla fine c'è una vera e propria apoteosi quando chiude la canzone stessa, il grande cantante napoletano. Ad ogni modo, la canzone ha un testo molto forte, molto, diciamo, orecchiabile ed è stato scritto da Francesco Saverio Mangieri. Non è napoletano, anche se scrive in lingua napoletana, è originario di San Pietro al Tanagro, in provincia di Salerno. Si diploma comunque al pianoforte presso il Conservatorio di San Pietro a Maiella, a Napoli. E pensate, alla fine della sua carriera, risultano registrate presso la SIAE ben 84 canzoni, ma questa certamente è la più importante di quelle che ha scritto e soprattutto una delle più belle canzoni classica napoletana. A cantare Suon d'amore erano in due, come dicevo. Partiamo dal napoletano Tullio Pane, diplomatosi al Conservatorio di San Pietro a Maiella. Vince poi nel 1950 una borsa di studio messa in palio dal teatro La Scala di Milano. Con questa borsa di studio Tullio Pane avrà parti da tenore in molti spettacoli nell'anno successivo. Ad ogni modo, quella del Festival della Canzone Napoletana non è soltanto l'unica vittoria in campo canoro di Tullio Pane. Vincerà infatti anche il Festival di Sanremo nel 1955, quindi l'anno seguente a Suon d'Amore, ma questa volta appunto a Sanremo con la canzone Buongiorno Tristezza. Achille Togliani, che canta la stessa canzone nella serata, è di origine mantovana e risulta poi tra i cantanti non napoletani quello ad aver avuto maggior numero di frequenze proprio all'interno del Festival della Canzone di Napoli, ben 6. Tra l'altro, Achille Togliani è famoso anche per una eccezione all'interno del Festival della Canzone Italiana, ossia quello di Sanremo, perché negli anni 50 fu praticamente costretto dal pubblico a fare un bis della sua canzone. Una volta finita la sua interpretazione, il pubblico lo acclamò talmente tanto forte che lui guardò a quel punto il maestro, che guardò il direttore artistico del Festival della Canzone Italiana, il Festival di Sanremo, che appunto poi concessero il bis sul palcoscenico, un'eccezione nel Festival di Sanremo. Ma siamo qui per parlare del Festival della Canzone Napoletana, noto anche come Festival di Napoli. Nasce nel 1952, quindi l'anno dopo la nascita del Festival di Sanremo, anche se poi, come ho spiegato in un'altra puntata dedicata proprio al Festival di Sanremo, in realtà l'origine del Festival di Sanremo è il Festival della Canzone Napoletana che si svolse a Sanremo anni prima. Andatevi a rivedere quella puntata del febbraio scorso. Dicevo, il Festival di Napoli iniziò nel 1952 e terminò nel 2004. Inizialmente il palcoscenico del Festival di Napoli fu il Teatro delle Palme, poi il Teatro del Mediterraneo. Ha subito nella sua storia molte trasformazioni, anche periodi
di interruzione. Ad ogni modo, tra il 1998 e il 2004 è stato trasmesso, anche se in forma diversa, da Rete 4 sulle reti Mediaset. Il festival ha poi ripreso i battenti nel 2015 dal Teatro Politeama, con un nome però diverso, Festival di Napoli New Generation. Ad ogni modo, l'edizione che si concluse quella sera del 22 maggio del 1954, quindi ben 65 anni fa, vide anche un secondo ed un terzo posto. In quello che si dice il podio di mezzo, insomma la medaglia d'argento di quella serata, andò alla canzone Tre Rondinelle. A cantarla, sempre nella stessa serata, Gino Latilla e Franco Ricci. Al terzo posto, quindi nel gradino più basso del podio, Semplicità, cantata da Achille Togliani, che cantava quindi anche Sonno d'amore. All'epoca si potevano cantare anche due canzoni nella stessa competizione, diverse, e Maria Longo. Ad ogni modo, vi invito davvero ad ascoltare il testo di Sonno d'amore, soprattutto nell'interpretazione di Tullio Pane. Chiudo con alcuni versi di Sonno d'amore, scritto da Mangieri. Passione amata, perché mi fai dannà? Non pienso che ho bene sta vita o suonare amore, sì tu. A domani.